l'ho sempre indicato come da quest'estate, insomma, come la squadra che può fare finalmente la promozione, anche con la promozione diretta. Chiaro che il campionato sempre della B è sempre imprevedibile, sempre complicato, abbiamo visto Palermo-Venezia, no? Quante difficoltà può esserci in una partita, però immediatamente Palermo ha risposto bene, ha vinto fuori casa una partita difficile e questo fa pensare che insomma, Inzaghi ha già inquadrato la situazione, il cammino del Palermo sarà tosto ma assolutamente produttivo per cercare di centrare la promozione diretta. Invece il suo Athletic Palermo, direttore, è arrivata la prima sconfitta a Milazzo, ma non fa niente perché il cammino comunque finora è stato alla grande. No, non fa niente perché sinceramente per come è maturato, è chiaro che la sconfitta ci può sempre stare, però insomma abbiamo perso male, una partita che potevamo gestire meglio e quindi di questo dispiace, però è chiaro che il nostro è un percorso di crescita e fa parte anche della crescita, ci sono anche questi incidenti di percorso e queste situazioni nelle quali dobbiamo migliorare, quindi spero che già da domenica faremo meglio e metteremo a fuoco meglio alcune situazioni che dobbiamo gestire, ripeto, nel corso della gara molto meglio. Ecco, a proposito dell'Athletic, possiamo dire che al di là di quello che succede dentro al campo, una delle più importanti vittorie è quello che succede all'esterno, visto che l'Athletic è tornato a giocare a Palermo, al Velodromo, e a breve, nei prossimi giorni, potrebbe anche arrivare un parere positivo per la parziale riapertura al pubblico. È quello che ci auguriamo, la società ha lottato tanto per avere il Velodromo, è stata veramente una battaglia vinta in maniera importante, grazie alla dedizione di tutti i soci e alla convinzione, la pervicacia del presidente Conte, che veramente per questo si è battuto tanto. E adesso certo c'è da fare qualche step in più, quindi certamente avere il pubblico, per avere l'identità, per attrarre persone, per non giocare da soli, insomma, questa splendida struttura, quindi speriamo di vincere anche questa battaglia qua. Credo che Palermo lo meriti, Palermo città, avere uno sfogo, una seconda possibilità, un'alternativa a quello che del Palermo, che ripeto speriamo sempre possa alla fine dell'anno regalarci la Serie A. Quindi sicuramente speriamo di fare passi avanti in tutto, ma dobbiamo fare passi avanti nell'organizzazione del settore giovanile, dobbiamo fare passi avanti nella crescita persino dei nostri tecnici, abbiamo ideato Coach Lab per dare loro più conoscenze, insomma tante iniziative che dimostrano una società viva che vuol fare qualcosa di interessante e contribuire alla crescita dei nostri ragazzi, i nostri ragazzi intendo i ragazzi palermitani, e penso che sia una cosa bella questa, speriamo di riuscire mano a mano a crescere sempre di più, il nostro valore d'ordine è crescere. Ecco, in tal senso ha nominato lei il nuovo laboratorio, possiamo dire, per gli allenatori. Queste sinergie, questi progetti sul medio-lungo periodo dove potrebbero proiettare l'Athletic Palermo sulla scena del calcio nazionale? No, vedi, è chiaro che fare bene con la prima squadra è sempre un veicolo importante di stabilità e di continuità per tutta la società, quindi questo serve sempre. Però al di là di questo deve crescere anche la società nella sua interezza e dobbiamo fare in modo di farlo. Queste iniziative servono a allargare le conoscenze anche dei tecnici. Io pensiamo che meglio crescono i tecnici, più conoscenze danno ai giovani e quindi arriva un prodotto migliore poi a noi di ritorno anche per la prima squadra. Sarebbe bello avere un Atletico Palermo tra qualche anno ricco di giocatori palermitani.